ogni volta che ho fatto Sanremo, cioè sono sempre riuscita a sboltare un po' la mia vita Sanremo, lo facciamo, non lo facciamo, non ci andiamo, non ci andiamo, da dove partiamo? Questa è forza, eh! Questa è top, 100% Questa è top Sono da me tra la po' strillata già Guarda, già è deluso, mamma mia Mi arrabbi sempre meno Ciao, buonasera! Che cazzo hai detto? Che bello Scendo, canto e cerco di spaccato tutto Questa è fatta La canzone che Elodie porterà a sarebbe 20-23 Si Titola? 2